Un 75enne ha imboccato contromano il passante a Spinea e si è fermato contro il New Jersey a Breganziol. Negativo all'alcol test, gli è stata ritirata la patente. E adesso una storia che poteva concludersi molto male. Infatti un anziano ha imboccato contromano il passante e lo ha percorso per ben 20 minuti, fortunatamente senza causare incidenti. Alla fine ovviamente gli è stata ritirata la patente. Sentiamo Danilo Guerretta. Contromano sul passante di Mestre da Spinea ad Arino di Dolo, incurante di tutto ciò che incontrava, proprio come Mr. Magoo, il protagonista del celebre cartone animato. Oh, adesso non mi metto sotto fritto, amico! No, non abbia paura, lasci che ci prenda un po' la mano e vedrà. Si rilassi, ecco qua, non c'è come me, io sono sempre calmo quando guido. 20 minuti di paura che solo per miracolo non si sono trasformati in tragedia. Ore 7 della mattina sul passante in direzione Padova il traffico è sostenuto come ogni mattina. All'improvviso una Fiat viaggia in contromano. Panico e paura tra gli automobilisti che per schivare l'auto sono costretti a manovre azzardate ed improvvisi zig-zag. In tanti prendono un cellulare per avvertire la polizia. Alla guida dell'auto impazzita c'è un anziano di Spinea, un 75enne che nonostante i colpi di clacson e i fari delle auto che incontra prosegue imperterrito la sua corsa. Stupido? Hai fatto benissimo, dai. Si avvisano tutti gli automobilisti in transito sulla A4 che un'autovettura sta percorrendo l'autostrada in contromano. Sorbla, qui è un perché in seppa più don, in senso inverso. Quasi tutto. E come nella finzione c'è il lieto fine. L'anziano accosta l'auto dopo aver urtato il guardrail nei pressi del casello di Arino. Un poliziotto lo nota, salta nell'altra corsia, si mette alla guida portando in salvo il nonno. Una volta riaccompagnato a casa e consegnato ai familiari, qualcuno ha cercato di spiegargli ciò che aveva combinato, ma soprattutto che la patente gli era stata ritirata e difficilmente potrà rimettersi al volante. Beh, c'è sempre la bicicletta comunque. Va bene.